Quando ha il suo quarto d'ora di civetteria, la neve va a visitare Venezia e allo diventa trine sui festoni di pietra, velo di cipria sulle cupole, favoloso materiale architettonico sulla pietra del palazzo ducale e sulle colonne. Ma il suo gran gioco lo fa sulle gondole, quasi volesse navigare anche lei a dispetto delle acque del canal grande che puntualmente la sciolgono. Rialto pare che imiti le proprie riproduzioni in alabastro, mutate in strane piccole sfingi le prue delle gondole emergono da coltre di ermellino. A Venezia, città del colore, nei giorni come questi anche il silenzio diventa bianco, ai piccioni non piace il gelato. Il liston è divenuto una slittovia, si sbriglia ad approfittarne questo turista prima che venga il disgelo. Con queste battaglie dei ragazzi il signor Todaro pronto le racche per traversare la piazza e bisogna alzare la bandiera bianca.